a malappena che si è fatto giorno la prima luce è entrata nella stalla e il bambinello si è guardato attorno che freddo mamma mia chi ma ripara che freddo mamma mia chi ma riscalla figlio la legna è diventata rara e costa troppo cara per comprarla e l'asinello mio dove è finito trasporta la mitraglia sul campo di battaglia per requisito per bove pure quello un mannato armacello ma gli immagini arrivano è impossibile perché non c'è stata la stella che li guida la stella non va a usci poco si fida per paura di qualche dirigibile il bambinello ha chiesto in dove stanno tutti i campagnoli che l'antranno portevano la roba nella grotta non c'è neppure un sacco di polenta ne manca una frocella di ricotta pio i campagnoli stanno in guerra tutti al campo e combatteno la mano che seminava il grano e che serviva per vangare la terra adesso vi addoprata unicamente per ammazzare la gente guarda laggiù li lampi degli bombardamenti li senti dio c'è scampi li 420 che spacchiano li campi per di così la madre del signore si è stretta al figlio al core e si è asciugata l'occhi con le fasce una lacrima amara per chi nasce una lacrima dolce e chi muore